Buona giornata, bentrovati, eccoci al nuovo appuntamento dedicato allo sport. Siete e siamo su www.venetoglobe.com, la nostra web tv che ogni giorno confeziona per voi interviste, servizi e reportage da mandare, da vedere poi anche sul digitale terrestre attraverso la collaborazione con Caffè TV24. Caffè TV24, l'emittente del Nord Italia, che per quanto riguarda Venezie, le tre Venezie, quindi Veneto e Friuli Venezia Giulia, potete vedere sul canale 95 digitale terrestre per l'appunto. Ogni sera 19:40 circa, seconda parte di serata e prima parte della mattinata. Andiamo a vedere che cosa è successo e che cosa succederà nelle prossime giornate. Da domani, venerdì, inizia in Polonia il campionato europeo di atletica leggera, europeo a squadre. Mancheranno due assi italiani molto importanti per la classifica finale, certamente per l'Italia, sono Tortu e il saltatore in alto Tamberi. Sarà comunque, ci hanno detto, una nazionale che stupirà. Da una nazionale all'altra, quella di basket maschile impegnata a Verona da partire dall'8, 9 e 10 agosto al Paraolimpia, la Basketball Cup. Oggi prima sfida contro il Senegal, domani la Russia, sabato il Venezuela. Da ancora un'altra nazionale, quella maschile di pallavolo, è al lavoro fino all'11 a Bari, dove dal 9 all'11 si terrà un preolimpico importante per vedere se anche la nazionale maschile raggiungerà in anteprima, diciamo così, e in anticipo Tokyo. Si giocherà contro Camerun, Australia e Serbia, e sarà questa, proprio la Serbia, colei che cercherà di bloccare la corsa verso le Olimpiadi. Non si è spento l'eco della vittoria invece delle azzurre di pallavolo femminile contro l'Olanda e la conquista anticipata per loro delle Olimpiadi di Tokyo. Ieri abbiamo sentito Paoletta Egonu, oggi andiamo a sentire un'altra pantera che si chiama Miriam Silla. Sono felice perché comunque l'avevo dichiarato ieri che noi ci stavamo impegnando per arrivare a questa partita al 100%. Oggi abbiamo messo in campo tanto. Entusiasmo, emozione, voglia di vincere, eravamo decise e determinate, non gli abbiamo lasciato tregua e un po' ci rosicavamo perché comunque per andare a Rio abbiamo incontrato comunque l'Olanda e avevamo perso 3-1, ce lo siamo segnate, diciamo. Il pubblico ha dato calore già dal primo passo che abbiamo fatto in campo, il loro modo di esultare, di incitarci, non sono mai stati nemmeno scortesi magari durante gli errori, anzi erano sempre lì pronti a battere le mani e a cantare insieme, quindi questo per noi è stato un giocatore in più in campo. Un giocatore in più in campo, come spesse volte, diventa fondamentale ed importante, e ne parleremo poi anche con il rugby, proprio di un giocatore in campo riferito al pubblico. Il Toro pensa alla formazione da schierare in Coppa questa sera contro il Soligorskosk. Stasera si va in campo contro appunto questa formazione e forse, perché ancora al 100% non è ok, la coppia Zaza-Belotti a trascinare i torinisti. Mentre il mercato vive il passaggio, finalmente, è il caso di dire, di Lukaku all'Inter di Conte, che avrà finalmente a disposizione il giocatore che stava richiedendo da quando era arrivato all'Inter. Dybala invece, sulla sponda juventina, non andrà al Tottenham, almeno sembra che non ci siano gli accordi giusti e sembra che lui non voglia proprio muoversi da Torino. Paratici deve vendere anche Mandzukic, Rugani e Matuidi per fare cassa. Il Milan prova a stuzzicare ancora Modric, anche se dovrebbe fare a meno del portierone Gigio Donnarumma. I risultati di ieri sera: si sono giocate alcune gare, Barcellona batte Napoli 2-1 con una ottima prestazione comunque dei napoletani, poi Roma batte Roma Athletic Bilbao 2-2, Lazio batte Al-Shabaab 5-1, purtroppo da registrare l'infortunio a Milinkovic che salterà l'inizio del campionato. Alla Spezia, Sampdoria batte Spezia 5-3 e Brescia che perde in casa dall'Antalyaspor per 2-0. Oggi in campo Reggiana, Genoa e Cesena Spal.
Per quanto riguarda la Serie B, partenza il 23, lo abbiamo già detto negli scorsi giorni, ci sono delle venete naturalmente che alla prima giornata saranno impegnate così: Cittadella contro Spezia, Perugia che attende il Chievo Verona, poi il Pordenone del presidente Lovisa che giocherà contro il Frosinone e Venezia Cremonese. A proposito del Pordenone, c'è molto da dire su questa squadra. Ieri per l'ultima amichevole il Pordenone ha giocato con il Portogruaro a Portogruaro, gara vinta, amichevole vinta per 6-2. Il direttore sportivo Lovisa sembra volere il trevigiano Pasa, che attualmente è sotto contratto biennale con il Cittadella e che era già stato tra l'altro a Pordenone. Sembra che Lovisa abbia offerto le stesse condizioni di contratto del Cittadella a Pasa, che adesso si è preso alcuni giorni per decidere. In uscita da Pordenone sembrano esserci Magnaghi con destinazione Teramo, dove troverà Tedino, e Germinale vicino al Palermo. Domenica intanto ultimo test prima del debutto in campionato, ed è un debutto di campionato con successive altre partite che fa piuttosto arrabbiare il presidente Lovisa, perché dovrà sempre concordare la partita con l'Udinese, ma questo lo sapeva. Sta di fatto che la prima uscita in campionato, l'Udinese giocherà di domenica e il Pordenone dovrebbe giocare il sabato, cosa che non sembra gradita ai pordenonesi, che avrebbero fatto richiesta di giocare quasi sempre il lunedì. Poi vedremo se sarà così. Bene anche la Triestina che vince 3-1 contro il Pomezia, mentre il Venezia è ancora alla ricerca di giocatori per irrobustire la sua rosa. Per quanto riguarda invece i nostri campionati, il campionato di eccellenza sarà quello che sarà di nostro riferimento, avremo interviste, servizi, telecronache per tutta la stagione. Ieri, a proposito di questo campionato, anzi mi scuso perché parlo sempre del Treviso in eccellenza, ma il Treviso dovrà ancora purgare il prossimo anno in promozione. Ieri in campo vi dicevo il nuovo Treviso che ha quinto di fronte a circa 500 persone che sono andati a salutare la prima uscita del Treviso, ha battuto la Primavera della Samp allenata dall'ex trevigiano Cottafava per 1-0, il gol di Morbioli. Oggi a Castello di Godega esordio stagionale della Godigese che affronterà l'Istrana, mentre amichevole per il Giorgione, altro incontro questa volta contro la Luparense. Questo per quanto riguardava eccellenza e promozione. Vediamo un po' di date anche per quanto riguarda la Serie D, che inizierà il 1° di settembre con Coppa Italia il 18 agosto con i preliminari, poi il 25 il primo turno. Coppa Italia di Serie D che vedrà il Montebelluna Calcio esordire al secondo turno, quindi non giocherà il 18 ma bensì domenica 25 agosto. Torniamo sull'eccellenza perché sono usciti ieri sera i gironi del campionato di eccellenza. L'eccellenza che ci interessa sarà il girone B, quello appunto dove troveremo l'Eclisse Careni Pievigina. Tra poco andremo anche con un'intervista al tecnico Stefano Della Bella. Allora, il girone B sarà composto Eclisse, vi dicevo, poi Istrana, Calvinoale, Lia Piave, Liventina, Montello, Porto Mansuè, Porto Gruaro, Real Martellago, Robeganese, San Donà di Piave, Spinea, Union Pro, Union QDP, Union San Giorgio Sedico ed infine Vittorio Veneto Falmec. Come vi sarete magari accorti, manca il Giorgione, sì, manca il Giorgione e la Godigese che sono state inserite invece nel girone A. Per la Coppa le trevigiane sono divise in 5 gironcini, si giocherà il 25 di agosto, il 1° di settembre e mercoledì 18 settembre in orario notturno. Allora andiamo a Pieve di Soligo, a Solighetto precisamente, dove sta allenandosi l'Eclisse Careni Pievigina. Non abbiamo potuto chiedere se il girone era di proprio gradimento a Stefano Della Bella perché l'intervista l'abbiamo realizzata prima. Eccolo. Che sta lavorando bene, con voglia, non c'è stato per fortuna o per bravura loro nessun infortunio e siamo tutti quanti compatti
e stiamo lavorando bene. Sono contento di chi è arrivato, anche i giovani rispondono bene, dunque per adesso mi sento soddisfatto. Ne avevamo parlato una quindicina di giorni fa, non avevamo tracciato e visto le squadre concorrenti. Hai dato un'occhiata maggiore? Ma ancora i gironi, te l'ho detto, io presumo che Sandonà, Portogruaro, Lia Piave e Portomansuè abbiano un qualcosa più degli altri, però dopo, ripeto, sta al campo come sempre fare le sentenze. Hai già cominciato a battere che vuoi un po' più di serenità, tranquillità, come dicevi? Ma questo, gli ho detto che l'obiettivo è sempre quello, nel senso di riuscire a star fuori e di star più vicino ai primi possibile. È difficile perché, ripeto, è un girone difficile come era l'anno scorso, però noi ci siamo e ce ne andremo a giocare con tutti. L'ha centrato in pratica il girone, perché citava le squadre che sono effettivamente nel girone che toccherà all'Eclisse. Ha citato squadre come Portomansuè, come Portogruaro, come Sandonà di Piave, che sono quelle che si sono rinforzate maggiormente, che hanno i crismi per cercare la vittoria finale. Domani sentiremo il capitano Scarabel ai nostri microfoni, sempre da casa Eclisse. Cambiamo sport, parliamo di basket, ci sono anche qui novità, siamo pronti per iniziare con il TVB in casa. L'11 ci sarà il raduno alla palestra Sant'Antonino, poi i vari appuntamenti, le varie amichevoli. È stata spostata quella col Fenerbahce Turchia al 19 settembre, sempre alle ore 20:30 al Palaverde, mentre rimangono confermate le altre, tra cui anche quella di Pieve di Soligo contro i campioni d'Italia della Reyer Umana Venezia, e di questo magari ne parleremo più avanti. Per quanto riguarda invece il volley, torniamo al A1 femminile, torniamo a parlare di Imoco Volley Conegliano. Partito gli abbonamenti con un aumento del 25% e esordio stagionale dell'Imoco, perché sono usciti proprio ieri il calendario con le prime giornate, o tutte le giornate, diciamo. Diamo un'occhiata alla prima, che vedrà l'esordio stagionale al Palaverde il 13 di ottobre contro il Saugella Monza delle ex danesi Scorupa ed Ortolani. Non sarà più guidato da questo signore, che purtroppo prematuramente se n'è andato, e lo vogliamo ricordare così. Era un nostro amico, insomma, ogni volta che veniva al Palaverde aveva la disponibilità sempre ai nostri microfoni, quindi un saluto a lui. Il precampionato vedrà amichevoli per quanto riguarda l'Imoco con Montecchio, che si giocherà a Sandonà di Piave il 21 settembre, poi Pomì e Bergamo per continuare verso il mese di ottobre, quando inizierà appunto il campionato. Saremo molto attenti, vi dicevo, anche al campionato Pro 14 del Benetton. Vi segnalavo prima dell'importanza del pubblico, no? Giocatore in più, dicevano, dal basket e dal volley. Beh, giocatore in più anche dal rugby, perché parte proprio in queste ore la campagna abbonamenti per campionato e per la Champions. Diciamo che è un campionato, quello Pro 14, veramente molto bello, molto valido. Lo capitanerà con la sua squadra questo signore, che è Alberto Sgarbi, 33 anni per lui, 227 presenze tra i leoni, ne ha fatto sì che è diventato quest'anno l'unico capitano. Anche l'anno scorso aveva guidato la squadra in un paio di occasioni, ma la fascia se la rimbalzavano un po' tra lui e Dean Bad. Quest'anno invece tocca soltanto ad Alberto Sgarbi, nuovo capitano del Benetton Rugby. È tutto, noi ci fermiamo qui, la risentirci, la rivederci sui nostri canali www.venetoglobe.com e Caffè TV 24 canale 95 del digitale terrestre, e per domani. Buona giornata.